Buonasera, di Titus Patricius Viaggio Spezzavo il tuo corpo come una canna da zucchero in ogni nodo, in ogni sua giuntura, suggendo dalle fessure il succo. E tu emergevi sempre più intatta. Mi coprivi col fruscio delle tue fronde, con la rugiata salpastra della tua notte marina. E mi conducevi lungo tutto il percorso dall'animale all'uomo.